E' una benedizione questa lieve brezza che soffia dai campi verdi e dalle nuvole e dal cielo, mi batte sulla guancia quasi consapevole della gioia che dà. Benvenuta messaggera, benvenuta amica, ti saluta un prigioniero che esce da una casa servile, affrancato dalle mura di codesta città, un carcere che a lungo l'ha serrato. Ora sono libero, emancipato, all'aria aperta, posso prendere casa dove mi piace.